è la nostra amica carissima siciliana, viene da Messina, la prof. Cetti Perrone, vieni! Il podio, il primo posto, il posto più alto, quindi lei c'è la bellissima lettera che è molto bella. Tu ci fai? C'è il libro, quindi lo vuoi... No, leggere da qua. Ah, lo vuoi leggere dalla lettera, direttamente. Ecco. Prego. Perfetto. Soltanto due parole. Io credo che oggi nessuno di noi ci scriva una lettera, se ormai è quasi anacronistico, una lettera è obsoleta. Io ho immaginato le parole di una donna, sembrerebbe quasi scontata, perché è una donna che viene dall'Africa e perde il marito. Ascoltate. E infatti si intitola L'amore che va oltre la vita. Vita mia. Le mie parole ti arriveranno, lo so, ovunque tu sia. Forse va oltre le nuvole, dove immagino che tu ti trovi, un mondo migliore. E con tenerezza guardi me il frutto del nostro amore, il bambino che purtroppo non ti ha potuto conoscere. Ripenso ancora al giorno in cui ci siamo allontanati dalla nostra Africa, la nostra adorata Africa, in cerca di quella libertà tanto agognata. La libertà che invece è stata la nostra prigione e che abbiamo pagato a caro prezzo. Ricordo con angoscia quei maledetti momenti su quella barca in balia del mare in burrasca, quando imploravamo Dio che si prendesse cura di noi. Preghiere inascoltate, perché mentre stringevi le mie mani, che istintivamente coprivano il grembo per proteggere il bambino che avevamo concepito con l'amore di due innamorati, è successo l'imponderabile. Ho ancora impresse le immagini del momento in cui sei sparito fra i flutti. Le onde si sono abbattute su di te, mentre imploravi aiuto, con gli occhi pieni di terrore e le tue mani che cercavano la vita. Hanno inghiottito i nostri sogni. Ho perso te. Abbiamo perso te. Amore tenero il nostro, che niente avrebbe potuto spartire, ma che per volere del destino è stato spezzato. Il nostro bambino ti conoscerà attraverso le mie parole di infinita tenerezza, di donna innamorata, di indomita guerriera. Attraverso i suoi occhi rivedo te, ha lo stesso sguardo che mi ha ammaliata, le stesse fossette sulle sue guance, anche lo stesso modo di sorridere. E proprio questo mi dà la forza per andare avanti. L'amore non finisce perché le avversità si sono abbattute su di noi. Continuerò ad amarti come ci siamo promessi. Lo farò per noi, per la nostra libertà. La libertà l'ho trovata, ma un sapore amaro. Imparerò ad assaporarla poco a poco, con il ricordo di te e dell'amore indissolubile che va oltre la vita. Rimarrai per sempre l'amore della mia vita. Leggo prima la motivazione, ma è molto sintetica. Morti e dispersi nel mare nostrum, ma la morte e l'insensibilità potranno mai cancellare questo delicato messaggio d'amore, mai letto dal suo destinatario che inesorabilmente ci pone davanti a responsabilità individuali e collettive, che sono responsabilità collettive della nostra epoca. Devo dire una cosa, che questa poesia, quando io l'ho letta, non sapevo appartenesse, questa lettera d'amore, io non sapevo che appartenesse alla signora che conoscevo la signora, ma mi ha commosso profondamente, perché è di un'attualità estrema. Il nostro mare, che sta diventando, come alcuni hanno definito, un cimitero, qui diventa poesia. Una delicata poesia, no? Perché veramente noi non ci poniamo mai il problema di quale realtà umana nascondono spesso queste persone che giungono da noi e che spesso con molta facilità noi giudichiamo, dimenticando persino quanti di noi dalle nostre terre sono emigrati dopo il 1900. Dico dopo il 1900 perché
prima dell'Unità d'Italia migravano dal nord, poi dopo l'Unità d'Italia noi abbiamo cominciato ad emigrare, e anche questa dovrebbe essere una storia che ci faccia riflettere in qualche maniera. Grazie. Grazie.